Tu è, tu sei, tu è, tu sei, E in più dei tanti, ma poi ne in più i contenti N'entra di noi altri, dei ducchi quanti inanno. Arremmo quel che sia, Mi tocca via esse come se insesse, Perché non sia per se male che il che dà e sé? Ne va di che sarà? Se il che sanno comincia ad angiare e ad operarlo, E se saprà giusto spartello. E se saprà giusto Grazie a tutti